Sala 4. Chiurlo. Il chiurlo maggiore è il più grande uccello limicolo europeo. Gli uccelli detti limicoli sono quelli con zampe lunghe, detti anche trampoglieri, per vivere e non affondare sul fango e nelle paludi. Il chiurlo possiede il becco ricurvo verso il basso, piumaggio bruno con strie chiare e zampe grigio verdognole. Il canto è una ripetuta frequenza di note che accelerano increscendo. È uno dei trampoglieri che cantano di più e, anche in inverno, è possibile udire la sua voce mentre difende i territori dove reperisce il cibo. La femmina possiede il becco molto più lungo di quello del maschio. Ha un'alimentazione varia ma preferisce i vermi scavatori. Si nutre anche di granchi che ingoia per intero. Si riproduce in palludi e in praterie umide. Costruisce il suo nido in conche poco profonde nel terreno imbottite di vegetali. È diverso dal chiurlo piccolo perché è più grande ed il becco è più lungo. Non ha striature sul capo. Ha un lento e rettilineo ma veloce anche a grandi altezze. È un uccello socievole e fa spesso gruppo con altri uccelli.